Sì, abbiamo iniziato. Ciao Monica. Ciao. E un ciao anche a Marianna. Iniziamo questo secondo viaggio per Marianna. 5, 4, 3, 2, 1. Dimmi se la vedi. Mi mostra tipo una scena di lei bambina che sfiora con le mani delle piante alte dentro un campo naturale, un prato. Ci dà l'autorizzazione? Sì, è come se volesse farmi provare le stesse sensazioni che prova lei attraverso i palmi delle mani. Come Toccando se i fiori. ricevesse la vita, degli impulsi di vita da queste piante. Beh, una bella immagine. Vediamo quanto vibra Marianna. 36 miliardi. Consapevolezza. 168. PS. 47, 48. Vite. 815. Cervello. 9.2.3. Beh, allora, la pagella è già da ottimo. Alta frequenza, ottima consapevolezza, quasi la metà di PS. Vite al lumicino, ridotte al lumicino, ottimo cervello. C'è un nuovo progetto? Lei si è creata un nuovo progetto. Allora, mi viene più o meno maldestro. Mi fa vedere lei tipo con in mano una bottiglia di vino molto pregiata e che deve aprirla, quindi inserisce il cavatappi dentro il tappo di sughero, però fa un gesto non tanto armonioso e per cui il tappo di sughero si sbriciola. Evade la bottiglia o fuori? La bottiglia. Nel vino. E rimane praticamente il tappo inserito all'interno della bottiglia di vino Ah. e diventa poi difficile ripetere l'operazione. Non può arrivare al vino. C'è qualche difficoltà, poi attrezzandosi si può fare, però non il primo colpo. Maldestro o maldestra? Maldestro come se fosse riferito a un atteggiamento, viene fuori maldestro, Entità un eteriche. terretto maldestro. Mm-mm. Una piccola farfalla, un insettoide, basta. Mentali. Forse è un EDL legato a questa entità mentale, ma è piccola, potrebbe essere di livello 1-2, me la chiama tipo orizzonte, come se mi facesse vedere una sorta di limite, di confine rispetto a quello che lei riesce a vedere, nel senso che da un lato lei vorrebbe vedere tutto illimitato, sconfinato, vorrebbe realizzare tutte le possibilità che sa di avere in quanto creatura divina. Però allo stesso tempo è come se da un altro punto di vista, come se ci fosse una sorta di freno che le fa vedere una fine, una linea che a un certo punto ti delimita. Mm. Mm. Basta. Sì. Impianti. Ehm, ma quello mentale è molto piccolo, proprio così inserito a livello della calotta cranica, una piccola, come se fosse
quei tetti di Eternit, è presente? Piccolo, infilato qui in alto, nella parte alta della testa. Io non ne vedo di impianti, sinceramente. Forse vedo, ecco, sai che cosa? La mano destra. Per il resto no. Abduction, dalla sessione di quasi un anno fa a oggi, di 10 mesi fa a oggi. Allora, io quelli li vedo più come dei tentativi. Allora, è vero che lei ci racconta di questi sogni, uno in cui di fatto aveva la sensazione che le iniettassero qualcosa e quindi le è poi rimasto successivamente il fastidio. Quello che io vedo però è che è stato più un tentativo di iniziare un esperimento, un'azione su di lei e di fatto quello che è rimasto è come un po' di più il potenziamento dell'impianto mentale. Ed essendo che l'impianto mentale è posto, diciamo così, grosso modo verso la fronte, lei ha sentito un fastidio anche agli occhi. Però è come se fosse stato un tentativo da parte loro di iniziare un intervento sugli occhi, ma non l'hanno potuto portare a termine, perché la sua PS si è rifiutata. E la stessa cosa per quanto riguarda poi il piede destro, laddove vedo che il tentativo era quello sia di collegare la mano al piede destro, no? Per crearle comunque un maggiore impedimento. Lei di fatto ha sentito questo fastidio sul tallone, ma perché è come se fosse iniziato l'intervento e non concluso. E di fatto è rimasto solo un qualcosa, io vedo la mano destra. È stato condotto da chi questa abduction tentata? Allora, io come interferenza ho visto questa farfalla, no? Che poi in verità secondo me è una mantide e quindi è stata voluta da questa mantide. Perché? E infatti perché ha questa maniera molto più subdola di condurre le cose e infatti fa una cosa, le fa sembrare che sia stata realizzata, poi in realtà non è realizzata. Le mette anche dei dubbi riguardo al fatto se dei suoi pensieri siano suoi personali oppure le sono suggeriti da entità. Ecco, la lascia sempre un po' comunque nel dubbio, la lascia sempre un po' comunque nell'azione, nel pensiero un po' sospeso, come se non venisse portata a compimento completamente da lei e se anche nel caso in cui viene portata a compimento magari non è brillante come lei vorrebbe. Quindi la fa vivere un po' sottotono, ecco. Ok, apriamo le porte del cinema. Sorella e fratello. Sorella con le figlie, fratello. Tutti hanno già fatto una sessione con me, forse anche più di una. Il fratello anche? Sì. No, non ha fatto, sì, ha fatto il fratello. Ah, no, non l'ha Allora, fatto. No, no, no. no, c'è lei, la sorella e il cugino, sì, perché me Gino. li dà proprio così, cioè la sorella e il cugino me li dà proprio in prima fila. È un E poi, cugino, sì, mi dimentico sempre, sì, sì. ok, il cugino perché me lo dà, sai, no? Consapevole di quello che stiamo dicendo, ecco, preparato, ferrato sull'argomento. Il fratello, infatti, no, non lo vedo così avanti, lo vedo tipo in terza, quarta fila, più o meno. Le figlie della Così. sorella ci sono? Due. E le figlie della sorella ci Due. sono, sì, sì, certo, e anche del fratello, i figli del fratello. Non ha figli? Non ha figli. Chi sono questi qua? Allora, sono due ragazzi, tutti e due maschi, Ah, come se fossero in qualche modo legati, forse all'entourage familiare, e me li fa apparire come se fossero quasi dei figli o comunque dei ragazzi che gravitano. intorno alla vita del fratello.
La Sono seduti famiglia. vicino, sono seduti vicino al fratello perché il livello di consapevolezza probabilmente è analogo. Mhm. Mm. Sono legati alla famiglia. Vadim. Sì, anche se vuole stare un po' in disparte, Mhm. c'è. Sì. La madre di Marianna. Sì, la vedo un po' affaccendata e che si prende un po' una pausa, e decide di partecipare, di seguire, sì. E quelli della prima sessione. Vabbè, quelli che vengono, vengono. Sì, vedo anche poi in generale diverse persone che magari lei non conosce direttamente, ma che appartengono alla zona in cui lei abita. Ok. E nel cinema, quindi tra i viventi, anche i genitori, papà mamma, delle due persone che chiameremo amico e amica come disincarnati. Sì, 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 certo, perché è un momento molto toccante per loro, certo che ci sono. Cioè, già quasi, già commossi, un po' con il cuore stretto, sì. E chiamiamoli, l'amico e l'amica. Portale Aureo. Richiamiamo, come sempre, tutte le volte lo rifacciamo perché alcuni non accolgono la chiamata, diciamo. Richiamiamo tutti i disincarnati delle generazioni di Marianna e non, ed in primis l'amico e l'amica. Le persone giovani, no? Sono un ragazzo e una ragazza, ehm, ed è come se, mm, non lo so come mai mi è venuta questa cosa, come se loro ringraziassero particolarmente Marianna perché lei dimostra una così grande sensibilità nei confronti di due giovani, cioè come se in un certo senso percepissero in questo momento anche lei, non so come dirti, come mamma, ma da un punto di vista energetico. Come, come la loro madre reale gli ha dato la prima vita, no? È come se questa fosse una seconda vita, una seconda opportunità. Perché vedo che sia il ragazzo che la ragazza guardano all'interno del cinema cogliendo i propri veri genitori. Però allo stesso tempo è come se mandassero questo segnale di, non so come dirti, di gratitudine e di affetto verso Marianna. Lui vuole raccontare a Marianna, ai genitori, a tutti noi qualcosa? Mi sentivo così debole, come se fosse uno svenimento continuo. Mi mostra quasi come ehm, una sorta di scarto tra la direzione che la PS voleva prendere e il suo corpo. Mm. Cioè? Come se a un certo punto la PS si fosse resa conto che per fare un certo tipo di esperienza aveva bisogno di scegliere un altro corpo, non più quello. E quindi quel corpo era da abbandonare. C'è un incidente stradale, ma lei mi sembra, non lui, o lui. Lui. Incidente stradale molto strano, no? Giusto? E per questo, per il fatto che era come se si fosse arrivati a una comprensione di questo, cioè che mh, allora, questo ragazzo è un'anima, ok? Però è Mm. un'anima che ha scelto un corpo, come se
l'anima fosse arrivata alla considerazione, chiamiamola così anche se sembra un po' il linguaggio razionale, che quel corpo non permetteva il tipo di esperienza che lei voleva portare avanti. Quindi, come se ci fosse una sorta di armonia, di accordo tra il corpo e l'anima a dire ok, adesso basta con questo corpo, ne approfittiamo nel fare questo incidente bizzarro per abbandonare il corpo. Ok? Quindi l'anima continua a vivere e sceglierà un corpo nella quale c'è, non so come dirti, un maggiore incastro Vuole per portare dire, l'esperienza. vuole dire qualcosa di preciso a sua mamma, lui, e poi a suo papà. Perché si riferisce a una vita sua personale precedente in cui lui stesso, da madre, perché era una donna in quella vita lì, aveva perso un figlio e dice a loro, so qual è il dolore nel perdere un figlio, però adesso che sono da questa parte del figlio perso, il figlio abbandonato, riesco a comprendere che la decisione è di chi se ne va. E non c'è la sofferenza, c'è l'aver gestito il gioco in una certa maniera. Però allo stesso tempo questo ragazzo assolutamente riesce a comprendere quello stato d'animo che un tempo è stato anche suo. E infatti ha avuto bisogno di vivere anche l'altra parte. Cioè, così come aveva fatto l'esperienza della madre che perde il figlio, ha poi dovuto fare l'esperienza, vivendo pochi anni, del ragazzo che se ne va via dalla madre morendo. Questo è il messaggio che dà a tutte e due o solo alla madre? Allora, è come se lui riconoscesse che la madre ha tipo un buco, no, nel cuore e volesse in qualche modo, desiderasse che la madre ricolmasse questo buco. Lo vede proprio profondo nella madre questo buco, ma naturalmente rivolto a entrambi i genitori, il messaggio. E specificamente al padre cosa vorrebbe dire? Non è facile essere un uomo. Ok. Che nella prossima vita ci vuole riprovare ad essere un uomo e a rimanere di più. Ma ho capito bene quella cosa lì? No, penso che facesse proprio un po' fatica a essere uomo, non nel senso di maschio, di sesso maschile, Mhm. proprio, eh, Ah, mhm. mm, Essere un essere umano. sì, nel senso più ampio del termine e in più nel corpo di un uomo. Vuole dire qualcosa a Marianna, grazie alla quale ha avuto questa opportunità. Sì, perché fin da subito mi mostra come un senso, non so, quasi di legame materno secondario, cioè mm, come se Marianna riuscisse proprio ad avere, non so, un feeling con i ragazzi. È bello. Infatti, secondo me, lei potrebbe insegnare yoga anche a delle persone molto più giovani. Passiamo a, beh, lo salutiamo, questo amico, o vuole andare insieme a quell'altra persona di sesso Sì, femminile? lei Vuole andare... vuole andare con la ragazza, anche Ok. lei deceduta. Sì, Beh, lo perché è lasciamo come lì. se c'è questo dolore del cuore, perché sta ragazza aveva avuto problemi al cuore, no? Ed è come una storia comune di questi dolori al cuore. Mi fa vedere appunto lui il dolore al cuore che ha dato ovviamente a entrambi i genitori, ma special modo alla madre. Poi Mhm. mi fa vedere la ragazza con cui entra nel portale aureo con i suoi problemi di cuore.
proprio come se tutti loro volessero farmi vedere quanto è importante il cuore. E infatti in questo momento arriva Marianna e dice, e infatti guarda i miei cuori, e mi fa vedere i suoi cuori orgoni. L'amica cosa dice? Cosa fa? Cosa ci La mamma racconta? della ragazza, intendi? No, No, la, l'amica, i disincarnati sono due. Una è la una ragazza, ragazza, sì. la ragazza. Sì, la ragazza è questo voler concentrare l'attenzione sul cuore. Cioè il messaggio che porta è proprio questo. E quanto è importante il cuore fisico, il cuore emotivo. Io l'ho dovuto comprendere così, con questa vita di dolore al cuore. Ho scelto di comprenderlo così. E mi fa vedere come Marianna, in un certo senso, ha anche lei questa vicissitudine del cuore come un cuore solo, con un cuore che si sente solitario, incompleto. Vuole lasciare Ecco, un, due vissuti diversi di cuore. vuole lasciare un messaggio ai genitori, la ragazza? Lo so che mi sentite sempre, ecco, mm, come se ci fosse questa, mm, degli indizi che a volte i genitori sentono, che c'è ancora questa ragazza, come che non se ne sia andata completamente, ok? Mhm. Lo so che mi sentite sempre. Adesso però lo vedete, io sto entrando nel portale aureo. Vuole? Vuole farlo? Sì, insieme all'altro ragazzo. Allora li salutiamo. È come se questi due ragazzi insieme, prima di entrare all'interno del portale aureo, avessero creato anche loro una sorta di cuore orgone energetico e lo piazzano dentro il cinema, a disposizione di tutti i partecipanti al cinema. Ok, bello. Sì. Chiudiamo il portale aureo. Ed è come a dire anche, so che vi ho tolto la felicità, adesso voglio donarvi questo. Qualcosa. Mm. Chiudiamo il portale aureo e salutiamo tutti. Chiamiamo, ci connettiamo, se vogliamo, ai tre orgoni di Marianna. Sono due cuori e un altro dispositivo. Un cuore è sparito. Eh. Dov'è? Mm. E infatti, quando lei è venuta vicino ai due ragazzi prima nel portale aureo, me ne portava due di cuori, come se avesse ritrovato quello là, perché ritrovare quello là è come uscire dalla solitudine del suo cuore. Cioè adesso è come se li avesse separati i due cuori, no? Mhm. Nel momento in cui poi fisicamente lo ritroverà, e lei stessa ha detto: sì, sì, ma io lo ritrovo, no? Prima ci ha detto. Mhm. Sarà proprio un momento in cui smetterà di sentire questo senso di solitudine. In realtà poi è molto più vicino di quello che lei crede, no? Questo cuore. E infatti poi si accorgerà e dirà: ah, ma già è vero, era qua. Cosa vuole, non dico dire, però cosa ti comunica quello che è nelle sue mani adesso? Che senso ha? Con quale intento è stato creato? Con quale fine? Come vedi, un orgone. Ah, ecco. Il cuore sparì, momentaneamente perso, aveva dato lei l'intento della fiamma. Mm.
Infatti è proprio questo il senso, no? Lei si sente molto in questo momento persa, sente che lei è da una parte, la fiamma è dall'altra parte, per questo che non lo sta trovando, no? E più in generale il cuore che lei adesso ha è come la concentrazione del suo intento, ma potenziato, che è quella di creare una sorta di filo di unione fra tutti i cuori che le stanno vicini. Lei ha decisamente questo desiderio di creare questa unità, questa armonia, e l'orgone le ha permesso di potenziare il suo intento e davvero di creare una sorta di campo unificato tra i vari cuori. Ed effettivamente lei ha constatato più serenità, più tranquillità, più armonia, dialogo più tranquillo. Le manca una gamba adesso. Quale? Certo. La destra o la sinistra? È la destra che è proprio il maschile, sì, direi. Il femminile è l'altro cuore e l'altro dispositivo cos'è? Cosa rappresenta? La testa? Allora, l'altro dispositivo che è come se non fosse ancora del tutto esplorato e non avesse espresso completamente le sue potenzialità, riguarda di più l'aspetto economico. Tanto è vero che a me viene fuori, che ovviamente nella realtà non ce l'ha, però come se avesse una feritoia in alto per inserire le monete, come se fosse un salvadanaio. Mm-hmm. Quindi è più legato a una questione proprio materiale e professionale. Tra l'altro notavo singolarmente quando poco fa ho fatto questa domanda, quindi quelli che vedranno il video andate un attimo indietro, quando ti ho fatto questa domanda tu avevi il braccio come lo tieni adesso e l'altro braccio un po' diverso e formava una specie di cuore con la coperta blu. C'era un cuore con la coperta blu proprio netto, Mm, singolare sta cosa. sì. Segno casuale o un segno di qualcuno, di qualcosa? Non è Di un noi? segno casuale perché lei sa benissimo che tutto passa attraverso il cuore, quindi anche la sua realizzazione professionale, lavorativa, economica, passa attraverso il cuore. Perché è blu? Azzurro? Come le tue coperte? Perché è il mare e la sua fiamma è nel mare, nel senso non dentro al mare, però legata al mare. E lei Marianna è un sicuramente. delfino, mi spiace. No, no, Marianna no. La vedo attaccata a sta pinna, alla velocità della luce in mezzo che va verso Me l'hanno detto loro, me l'hanno detto loro. È un delfino. Allora, diciamo che la cosa particolare mentre lei parlava è che mi è venuto proprio l'immagine della sua fiamma che usciva da non so, le cabine in cui ti cambi, gli spogliatoi, tipo che Eh? possono essere le spiagge così, no? Solo che non era esteticamente attraente. Non era o non sarà? Allora, la fiamma, Uh-huh. che si era anche vista nella precedente sessione, Eh? non è esteticamente attraente ed è per questo che Marianna non l'ha individuata pur avendola vista, perché giustamente, no? Lei ha anche guardato un po' l'estetica, quello che gli piace perlomeno, no? Mhm. E non l'ha individuata ed è per questo che è come se lei adesso in questo momento in cui ha un'energia molto forte fosse nella posizione di poterla cambiare la fiamma. Se per lei la questione estetica è molto importante, lei la può cambiare perché io credo che esteticamente non sia Il suo tipo. non tantissimo. Poi, conoscendolo, cioè, si renderebbe conto che cioè, c'è proprio una forte unione e quindi potrebbe andare oltre l'estetica, però di primo acchito cioè, non lo riconoscerebbe. A volte accade anche questo.
Lo è nel cinema questo signore. Sì, vedo che c'ha qualche chiletto in più. Ok, ci sono le altre potenziali? Sì, Beh, questo poi lo farà lei, deciderà lei, insomma. sì. Va bene, vibrazione alta, vibrazione bassa. Bella domanda, bella interessante domanda. Lei si chiede quali circostanze la portano a una vibrazione alta e quali a una vibrazione bassa. Vabbè, ma questo è abbastanza ehm, comprensibile. Ma a volte sente in sé delle vampate e si chiede se questi siano momenti di vibrazione alta o bassa. Allora, dunque, bisogna fare un discorso un po' particolare per Marianna, perché Marianna ha un rapporto abbastanza buono con il suo corpo e questo è importante che si crei un buon equilibrio mente, cuore e corpo, però allo stesso tempo alle volte è come se eh, si attaccasse molto alla biologia. Mi spiego meglio. Lei anche come insegnante di yoga, vedo, ha una buona conoscenza proprio anche anatomica. Ha capito molto bene anche come lo yoga funziona settorialmente quasi, no? Sulle varie parti del corpo, come riesce a agire. Ha capito quali caratteristiche deve sviluppare il corpo per fare delle posizioni, eccetera, eccetera. E quindi questo è molto buono, però è come se a volte questo rappresentasse, come abbiamo visto l'entità mentale, un po' l'orizzonte, un po' il limite di se stesso. Quindi in verità lei raggiunge il massimo della vibrazione quando sa avere il giusto equilibrio col corpo senza legarlo e centrarsi troppo sulla biologia. Anche il discorso delle vampate non influenzano più di tanto le vibrazioni, influenzano e non influenzano. Io non so se sono riuscita a spiegarmi bene, perché lei ha una grandissima opportunità di dare il giusto ruolo al corpo all'interno di questo processo di evoluzione, ma è come se dovesse mettere ancora a punto qualche cosa. Quindi la conoscenza del corpo sì, ma non vincolarla troppo a un discorso di vibrazioni. Deve remixare mente, corpo, cuore. E l'orgone? E l'orgone la puoi aiutare in questa cosa, specialmente come se lei dicesse al proprio corpo: certo, tu esisti, ma il mio cuore è più forte, il mio intento è più forte del mio corpo. Quindi nel momento in cui percepisce queste vampate, lei può utilizzare questo cuore come un estintore. Va bene, la fiamma l'abbiamo vista, causa esoterica dell'incertezza, mm, del non aver ancora trovato una strada lavorativa che le dia un'autonomia economica. Ma effettivamente lei dice fattori oggettivi, pratici, non ne vedo. Ecco, tutto sommato non va così male e tutto sommato io delle sicurezze mie ce le ho. Però, per esempio, a me con insistenza viene fuori questa vita in cui lei era un po' mh, al limite, nel senso che c'erano dei periodi in cui doveva quasi chiedere la carità, altri momenti in cui invece andava meglio, un pochettino meglio, quindi c'era un po' più di respiro, però era sempre così sul filo del rasoio e non sapeva mai se il mese dopo ce l'avrebbe fatta oppure di nuovo avrebbe dovuto chiedere ad altri. Ed è come se fosse rimasta una sorta di impronta di questa vita qua.
di incertezza diffusa. Qual è questa vita? È la numero? Qualcosa tipo 4 vite fa, mi dice, quart'ultima. Era uomo o donna? Una donna. Una donna e qui aveva anche dei figli. Nome? Miriam. Italiana, ebrea? Come se fosse una oddio, non mi viene in mente come si dice, un'emigrata. Ma in che Quindi paese? tipo di origini italiane, però è andata tipo verso Belgio, Olanda. Ok, quindi c'è una memoria di altre vite che incide in questa parte economica. Sì, e allo stesso tempo è come se poi quella donna, cioè, per esempio vedo che aveva una buona intelligenza, no? Però, avendo anche la responsabilità dei figli, sentiva di dover fare dei lavori immediati, pratici, che anche non impiegavano la sua intelligenza pur di portare dei soldi a casa. E quindi c'era anche un po' un senso di sacrificio Svendita. personale, sì, di svendita, sì, sicuramente, sì. Ma lavori onesti? Sì, onesti nel senso, però sottopagati. Non L- immorali? no, no, no. Ok, vabbè, perché non è stato tolto nella sessione precedente o perché è stata tolta ma è tornata questa parte. Tutto sommato alcune vite si tolgono, altre no. Perché è come se, vedi lì il legame, la sua non realizzazione, mi spiace doverlo dire, era un po' legata ai figli, ok? Perché se non avesse avuto i figli probabilmente mh, avrebbe stretto un po' chino di più la cinghia, però sarebbe riuscita poi a fare un lavoro che le piaceva, Mhm. ok? Ma qua non poteva permettersi una sfida del genere, aveva bisogno di soldi pratici, no? In questa vita qua attuale è come se lei riportasse, a parte questo senso un po' di incertezza, ma anche il fatto di non avere la propria realizzazione professionale, sempre però legata a faccende di cuore. Ok? Come se la non realizzazione sentimentale andasse a incidere sulla non realizzazione professionale. Come se lei stesse cercando di armonizzare proprio questo, comprendendo che se lei armonizza, alleggerisce il proprio cuore, Mhm. tutto accade. Quindi lei nel momento in cui armonizzerà il proprio cuore, ribilanciando un pochettino mente e corpo, ok? Perché in Mhm. questo momento vedo un po' più alti i livelli della mente e del corpo e un po' più basso il livello del cuore. Nel momento in cui li armonizza, io vedo che va bene sia l'aspetto professionale sia l'incontro con la fiamma. Come? Con degli dispositivi esterni, con lo yoga o col suo intento? Li armonizza, questi tre componenti. Eh, Come se lei dicesse a se stessa: cerco il mio cuore e trovo il mio cuore. Poi infatti troverà anche l'altro cuore, proprio quello orgone, in Mhm. casa. Mm. E, eh, questo, volontariamente voler connettersi al proprio cuore, Ottimo. perché lei è ben connessa alla mente e al corpo. Causa esoterica del fatto che quando parla con qualcuno, anche persone che conosce appena, le arrivano dei suggerimenti da dare che sono sempre molto mirati. Ma lei in questo devo dire che
è un insegnante per quello che io le ho detto, secondo me insegnerebbe bene anche ai giovani, no? Perché lei è un insegnante di yoga a più ampio spettro, nel senso che ha una buona connessione col corpo, una buona connessione con la mente, che le permette anche di esprimere dei concetti utili che arrivano alle persone, degli insegnamenti, chiamiamoli così. Quindi è proprio una buona insegnante di yoga. E per quello che io la vedo anche interfacciarsi con delle persone più giovani, perché potrebbe dargli proprio dei pezzi di maturità e di comprensione. Ecco, quindi non ci sono interferenze che le suggeriscono cose, ma è semplicemente anche una sua memoria antica dell'anima che parla, perché lei anche in altre anime ha appreso altre lezioni e quindi quando si trova di fronte a una persona, sì, esatto, è come se le riaffiorasse l'informazione proveniente da una sua propria altra vita che in quel momento è utile e quindi la porge al suo interlocutore. Forse non ci ha mai pensato, potrebbe andare in ipnosi Marianna, da sola? Cioè, da sola, senza di te. Sì, questa roba qui però prima deve fare, questo equilibrio qua, perché sennò adesso la mente è un po' più alta. L'aiuterebbe? Ribilancia? Sì, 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 certo. Ok, Deve proprio immaginarsi i livelli del cuore, della mente e del corpo che si pareggiano, proprio come se fosse il livello del mare. Lei si può aiutare con l'immagine del mare che le è molto familiare e le è cara e quindi creare proprio come una superficie omogenea, perché se no adesso il cuore rimane un po' come dire depresso, come se fosse sotto il livello del mare. Causa esoterica dei numeri maestri 12 12 10 10 e i numeri palindromi le 21 e 12. Mm. È come se fosse proprio questa spinta qui della PS che le vuole far vedere, pareggia i conti, ok? Pareggia i conti e infatti le fa vedere i numeri doppi. Pareggia i conti nel senso di pareggia i livelli, ok? E fa a volte invece vedere l'inverso del primo, proprio perché lei ha bisogno di fare questo lavoro. Cioè sono come dei suggerimenti per dire guarda, ti manca quel pezzettino lì, fallo. I numeri maestri, i numeri doppi, i numeri palindromi hanno mille spiegazioni. A volte sono state delle interferenze, a volte erano gli aumenti del tempo, a volte la PS, a volte la PS che dice delle cose per uno e delle altre cose per l'altro. Quindi non mi soffermerei troppo sui numeri maestri, anche io li vedo, manco me lo ricordo. Solitamente non è proprio un elemento così negativo, no? La New Age No. dice che è passato un angelo e ha lasciato la piuma, vabbè, e magari un'altra volta lascia pure l'uovo della gallina, no? Ha detto che c'è la piuma. Ma proprio un elemento così negativo non lo vedrei, ma non ha un significato così fondante, così determinante da addirittura, e io te lo suggerisco Marianna, portarlo a una seconda sessione. Vabbè, magari hai voluto mettere un po' tutto, ok, ma in effetti ce l'hai presentato come ultimo e nell'esposizione l'hai anche dimenticato, quindi va bene così. E la casa di Marianna com'è? Quella in cui abita è quella più vicino all'acqua. È vero, poi gli orgoni hanno fatto proprio bene a questa casa. È come se avessero armonizzato delle note stonate, c'erano delle note stonate ed è come se si fosse creata ehm, mm, una melodia più armoniosa, ecco, una musica che è più piacevole da ascoltare, un'aria più leggera per tutti. Ok, cosa vuole fare Marianna? Proseguire col suo progetto maldestro? Ah, no, no, no. Sicura? No, perché adesso io voglio saper compiere i miei gesti con precisione, con eleganza e ben mirati.
Voglio fare una considerazione. Marianna è alla sua seconda sessione ed è dentro a nuovi problemi. Quindi la conclusione dell'uomo della strada che vede questi video è: non serve a un cavolo quello che fate. Allora, ribadiamo un attimo un concetto. Noi non siamo, l'utopia non esiste. Sebbene qualcuno in passato ne parlava come l'obiettivo ultimo a cui ambire, l'ologramma in cui siamo immersi non prevede il tutto perfetto, altrimenti è la negazione stessa di quello in cui siamo immersi. Tuttavia la staticità, allora, se noi facessimo pulizie che restano costantemente, ipotizziamo, è impossibile, non lo può fare nessuno, creeremo un grosso danno. Diciamo che dalla prima sessione Marianna è pulita, è in una botte di ferro, non deve fare niente, la sua vita dalla prima sessione alla fine della sua vita è un nulla, non impara più nulla, non succede più nulla. Cosa è venuto a fare? Quindi le facciamo un grosso danno, un gigantesco danno. La sterilizziamo dalle entità, è sterilizzata, è lì, bambola, ferma. Se invece la aiutiamo a comprendere determinate cose e poi lei va per la sua strada, incontra nuove interferenze brutte e cattive che le servono per capire delle cose, si dà da fare, non resta statica, battaglia vinta, battaglia vinta, battaglia vinta. Lei arriva ai suoi 109 anni quando finirà questa vita terrena e ci dirà: mamma mia quanto sono contenta, vi ringrazio perché mi avete dato una marcia in più, ma me la sono vista da sola e ho accettato nuove sfide. Oggi sono sulla vetta dell'Everest e sono partita dal livello del mare. Quindi, dimmi. No, mi fa ridere perché si è messa nella posizione del guerriero 2. Che è una posizione yoga. Sì. Ok. Quindi quando, a parte che abbiamo trovato niente di che, una mantide scema, un EDL cretino e un'entità mentale 1/2 e la 1 è veramente rara. L'ho trovata tante volte quanto la 9, cioè pochissime. Quindi niente di che. Lei sternutisce, non c'è più niente, per dire, no? Con un bello sternuto e tutto via. Però questo discorso è molto importante, molto, molto importante. La seconda sessione sì può essere un controllo, però in effetti nel suo caso poneva nuovi obiettivi, o obiettivi un pochino più sottolineati, in questo caso la fiamma, il lavoro e l'indipendenza economica. E in effetti li abbiamo riscontrati, li abbiamo analizzati. Sono forse più importanti le seconde sessioni delle prime, perché sono più delicate, più sfumate, più incisive. Mm. La casa è pulita? Te lo chiedo adesso, non alla fine, se no me lo dimentico. Sì, sì, sì. Ok. Vada velocemente in un attimo al cluster e all'avatar. Faccia quello che deve fare, sa fare. Sì, fa proprio questi ad eternum pizza, proprio come se li impastasse. Utilizza moltissimo queste mani bollenti per generare l'ad eternum e proprio come i movimenti, che farebbe un pizzaiolo, lo va ad aprire, a rendere più ampio l'ad eternum. C'era veramente poco al cluster, l'ha già buttato dentro il portale definitivo, ha piazzato qui un ad eternum sia al cluster, dove c'era prima il cluster che dove c'è il dal portale definitivo. Non c'è quasi niente per quanto riguarda l'avatar. Vedo come una specie di fotocopia dell'avatar, come se si fosse fotocopiato, aveva lasciato lì una fotocopia di sé. Ecco. Anche questo immediatamente appallottola la fotocopia, la butta via nel portale definitivo e fa un altro ad eternum super pizza proprio. Ok, ci sono ancora le DL l'insettoide, No, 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 l'entità mini entità mentale, no, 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 l'impiantino mentale. no, no, si è ripulita tutta.
Vibrazione. 314. Consapevolezza. 220. PS. 54. Vite. 782. Cervello. 9.8, 9.9. Messaggio finale di Marianna a se stessa. Stavo per dire Miriam, invece Marianna. Mm-hmm. Mi sento proprio una donna realizzata. Devo solo aggiungere un particolare qua, un particolare là. Vedo che si muove con molta grazia, come se quasi stesse finendo un quadro, stesse dando le ultime spennellate. La vedo molto bella, perché la sto vedendo di spalle, molto femmina anche, e molto sicura di sé. Vuole lasciare un messaggio alla sua fiamma. Ti sto disegnando, presto ci incontriamo. Prima ho un paio di cose su di me su cui voglio lavorare. Mi fa vedere le primule. Le primule, sia quelle gialle, sia quelle un pochino più violette. Un messaggio al cugino. Siamo una bella squadra. E inserisce la sorella anche dentro la squadra. Un messaggio a chi vuole. Vedo che è come se si rivolgesse ad un pubblico di più giovani. Puntate sul cuore, dice. Quanto punta lei sul cuore? Sempre di più ora. Perché sta riuscendo anche a comprendere che cos'è il cuore, qual è la vera dimensione del cuore, in cosa consiste il cuore. Abbiamo detto tante volte, non è la dimensione romantica, smielata, sdolcinata, è invece la dimensione proprio dell'unione, della sintonia, della comprensione profonda di sé e degli altri. È un'empatia divina. Ok, come la vedi? Molto bene, è come se mi mostrasse quasi con le sue mani, queste mani calde, le muove ed è come se proprio riuscisse a giocare e ad impastare correttamente mente, cuore e corpo. Li riesce a impastare creando proprio come una palla molto equilibrata, molto armoniosa, molto densa di energia. E vuole insegnare agli altri a fare altrettanto. Va bene. Può mettersi nella famosa mente, corpo e cuore 3 ad eternum di valori, pesi differenti se vuole, per arrivare più velocemente all'equilibrio. Mm. Al cuore ovviamente dà un'attenzione particolare, però al corpo ci tiene molto.
quindi crea proprio un ad eternum che possa coinvolgere tutti i suoi corpi, lei dice. Se ne metta uno in casa. C'è una casa al mare anche? Pilota. Fa una No, più determinazione o di meno, loto. sì. Ok. Va bene. Vuole dire qualcosa? Vuole fare qualcosa? Vuole chiudere in qualche modo? La vita è una magnifica invenzione. Voglio vivere tutta la meraviglia della mia vita. Va bene. Sei pronto a tornare, Monica? Sì.